Ciao amici, io sono Lensi, il vostro amico curioso, e oggi faremo insieme un viaggio minuscolo, sì, minuscolo, perché parleremo di qualcosa che è così piccolo che non si può vedere a occhio nudo. Sto parlando della cellula. Ma cos'è una cellula? Immagina che tutto il nostro corpo, le piante e perfino gli animali siano costruiti come delle case fatte di mattoncini Lego. Ecco, la cellula è il mattoncino della vita. Senza di lei non ci sarebbe niente, né io, né tu, né nemmeno il tuo fiore preferito. Pronto a scoprire dove si nasconde e perché è così importante? Allora accendi la curiosità e partiamo con il nostro viaggio nel mondo microscopico. Ma prima non dimenticare di lasciare un bel like e iscriverti al canale attivando la campanella per non perderti nessuna nuova avventura. Ma cos'è una cellula? Allora, partiamo dall'inizio. La cellula è la parte più piccola di tutti gli esseri viventi. Immagina di avere una lente magica che possa ingrandire tutto, ma proprio tutto. Se la punti su una foglia, su un gatto o sulla tua mano, vedrai che sono tutti fatti di cellule. Le cellule sono come piccoli mattoncini che si uniscono per costruire tutto ciò che vive. E nonostante siano microscopiche, sono piene di vita, respirano, mangiano, crescono e si dividono per crearne di nuove. Insomma, anche se non lo vediamo, sono loro che lavorano ogni giorno per far funzionare il mondo. Ora che sappiamo cosa sia una cellula, ti sei mai chiesto dove si trovino? Beh, la risposta è semplice: ovunque! Le cellule sono dentro di noi, negli animali, nelle piante e persino nei funghi. Ogni essere vivente è formato da almeno una cellula, quindi anche se non lo vediamo, sono nascoste dentro ogni forma di vita che ci circonda. Nel tuo cane, nel tuo panino, perfino nella foglia che hai raccolto a scuola. Tutto ciò che vive è fatto di cellule. Ma attenzione, non tutti gli esseri viventi hanno tante cellule come noi. Esistono alcuni organismi che sono formati da una sola cellula. Si chiamano unicellulari. Guarda, lui è uno di loro. Ti presento il mio amico Batterio. Ciao Lenzi, io sono Batterio e indovina un po', sono tutto qui. Una cellula sola, ma super efficiente. Davvero? Ma come fai a vivere sempre da solo? Faccio tutto io. Mangio, mi muovo, cresco e mi divido per creare nuovi batteri. Wow, quindi sei una cellula ma con tantissimi compiti. Esatto, altro che feste di Natale. Invece gli esseri viventi come noi, gli animali e le piante, hanno tantissime cellule che lavorano insieme, miliardi e miliardi, e si chiamano pluricellulari. Insomma, gli unicellulari vivono da soli, mentre i pluricellulari fanno squadra. Ora che sappiamo che gli esseri viventi sono fatti da cellule, ti starei chiedendo: ma cosa fanno tutto il giorno queste cellule? Beh, ognuna ha un compito speciale. Alcune cellule trasportano ossigeno in tutto il corpo, come piccoli camioncini. Altre producono energia, come se lavorassero in una centrale elettrica. E poi ci sono quelle che ci difendono dai microbi cattivi, proprio come dei supereroi con lo scudo. Insomma, dentro di noi c'è una vera e propria fabbrica della vita. Ogni cellula collabora con le altre per farci respirare, crescere e muoverci e stare bene. E tutto questo succede ogni secondo, senza che noi ce ne accorgiamo. Adesso che sappiamo quanto siano importanti le cellule, proviamo a guardarle più da vicino. Anche se esistono tanti diversi tipi di cellule, tutte hanno alcune parti in comune. All'esterno c'è una specie di muro protettivo che le circonda. Si chiama membrana. Dentro la membrana c'è una sostanza gelatinosa dove avviene tutto il lavoro della cellula. È il citoplasma e al centro c'è il nucleo, una specie di ufficio di comando che dice alla cellula cosa deve fare. Insomma, anche se è minuscola, dentro una cellula succedono tantissime cose. Ovviamente non c'è il tempo di raccontare tutto, ma tranquilli, nel prossimo video scopriremo come sono fatte davvero e le differenze tra cellula animale
e vegetale. Prima di salutarci, ti andrebbe di scoprire qualche curiosità incredibile sulle cellule? Ti avverto, alcune ti lasceranno a bocca aperta. Curiosità 1. Nel corpo umano ci sono circa 30.000 miliardi di cellule. Se potessimo contarle una a una, ci metteremmo più di 1000 anni. Curiosità 2. Ogni giorno il nostro corpo perde e ricrea milioni di cellule nuove. È come avere dentro di noi un cantiere sempre aperto. Curiosità 3. La cellula più grande del mondo è l'uovo di struzzo. Sì, è una sola cellula, ma gigantesca, può pesare anche 1,5 kg. Curiosità 4. La cellula più piccola invece è quella di alcuni batteri. È così minuscola che servirebbero 1.000 milioni di loro per fare un granello di sabbia. Curiosità 5. Le cellule possono avere forme stranissime. Alcune sembrano stelle, altre fili lunghissimi, altre ancora piccole palline. È tutto deciso dal lavoro che devono fare. Curiosità 6. Ogni cellula ha una durata di vita diversa. Alcune vivono solo pochi giorni, come le cellule della pelle. Altre resistono una vita intera, come quelle del cervello. Curiosità 7. Sai qual è una delle cellule più lunghe del nostro corpo? È quella dei neuroni, che possono essere lunghe anche più di 1 metro. Partono dal cervello e arrivano fino ai piedi. Incredibile, vero? Ogni cellula è piccola, ma ha un mondo dentro e più impariamo su di loro, più capiamo quanto è meravigliosa la vita. Wow, che viaggio incredibile nel mondo delle cellule! Abbiamo scoperto che le cellule sono i mattoncini della vita, che ci sono ovunque e che alcune vivono da sole, mentre altre fanno squadra. E anche se sono minuscole, lavorano ogni giorno per farci stare bene. Ma il nostro viaggio non finisce qui. Nel prossimo video entreremo dentro una cellula per scoprire com'è fatta davvero e scopriremo la differenza tra quelle animali e quelle vegetali. Ci vediamo presto con Lancy! E non dimenticare, la curiosità è la chiave per scoprire il mondo!